Non ti stiamo accusando di niente. Vogliamo solo sapere che cosa è successo in quella piscina. Biggie! Ehi, Biggie! Sorridi! Aiuto! Hai sentito o visto qualcosa di strano? Forza, corri! Chi è che ti chiama grassa? Oh, Sara! In effetti è grassa. Perché hai mentito? Diranno che c'entro io, è sempre così, in questo stupido paese. Che è successo? Non lo so. Dimmi cosa è successo, Sara. Dimmi cosa hai fatto. Sara! Claudia! Sara, sai qualcosa? Che cosa l'hai fatto? Che cosa l'hai fatto? Dimmelo! Quella ragazza sta mentendo. Non ho mai capito! Sì, che ti capisco! Che cosa guardi, Pagliaccio? Sara! Si! Che cosa l'hai fatto? F communicare! Checniere! Checniere! Checniere Internet Micsolence! Il